10, 50 ritardo a sinistra, 2 chiude 5, 4, 3, 2, 1, vai 50 ritardo a sinistra, 2 chiude Tartaglia a sinistra, in destra 2 chiude, aggancia 30, destra 6, 6, in ritardo a sinistra, 1 chiude 30, destra 6, in sinistra 4 tieni no, subito anticipo a destra 2 lunga 50, sinistra 4 tieni, in ritardo alla pianta, destra 4 più 30, muro tieni, destra 4, in ritardo a poco, sinistra 3 chiude 40, stai a sinistra Cartello ritardo a destra 4, 50 Pianta, sinistra 3 chiude, 3 chiude, 50 Cartello, sinistra 6 vai, per sfiora a destra 6 vai, 40 A rovescio, destra 4 più, lascia, per ai bidoni, destra 3 chiude no 3 chiude no, in sinistra 6 vai, 100 Ritardo a sinistra, 3 chiude, in destra 5 vai, 50 Arrail, destra 3 chiude, occhio interno 50 destra, al muro attenzione, destra 3 chiude, tieni, in sinistra 3 lunga, tieni 50 Taglia a sinistra 6, per destra 4 lascia, subitissimo ritardo a destra 3 chiude 40 Sinistra 4 lascia bene, per sinistra 4 vai, 50 Occhio ritardo a sinistra 3 chiude, 2 bidoni 20 Destra 5, sudos sporca, 70 Stai a sinistra, stacca forte, aggancia, destra 2 lunga lunga, apre Ci siamo? Sì dai, concentrato, in sinistra 600, stai a sinistra Taglia a destra, in sinistra, destra 6 vai In al blu, molta attenzione, stacca forte, sinistra 3 chiude Subitissimo, destra 2 salta, 50 sinistri Attenzione dosso, e destra 3 chiude 30 Sacrifica sinistra, destra 4 tieni Con sinistra 4 vai, 50 Pino, occhio, sinistra 3 chiude, tieni Subitissimo, destra 3 sporca In sinistra 4 lunga lunga, apre 40 Bravo Occhio, destra 4 sporca Occhio interno, 4 sporca Occhio interno, in sinistra 3 chiude, in destra 6 40 Taglia, destra 5 molto sporca In array, molta attenzione, sinistra 3 chiude In ritardo a poco, destra 2 chiude sporca In sinistra 4 lunga lunga, apre, 50 Stai a sinistra, taglia a sinistra 6 In taglia, destra 4 sporca, 20 Taglia, destra 4 lascia Per molta attenzione, destra 3 chiude, 2 3 chiude, 2 In sinistra 4, 40 Cancello, sinistra 4 tieni 4 tieni In occhio, destra 3 chiude Occhio interno, 20 Destra 4, 40 Seconda pianta, tieni Sinistra 4, in destra 6 vai In sinistra 6, tieni Subitissimo taglia Destra 4, 40 Sinistra 4, 10 Al vuoto, ritarda bene, inversione sinistra, stretta 100 destri Bravo Inizia il veloce, guarda lontano Taglia, sinistra 6 tieni, 40 Taglia destra, sinistra 4 vai, 50 Dosso dritto pieno, stai in centro, 100 Destra 6, 100 sinistri 6, 100 sinistri Cartello sinistra 5 tieni, 100 Sinistra 5 lunga lunga, chiude 4 ai bidoni In molta attenzione, inversione destra, larga 100 Robescio taglia, sinistra 4 tieni In destra 4 no Per destra 4, 40 Destra 6, 6 Per ritarda molto ai cartelli In sinistra 4, corta vai, 50 sinistri Destra 6 Dopo rovescio, occhio taglia Sinistra 4, chiude, tieni Per destra 3, chiude In sinistra 6, tieni In sinistra 5, taglia 50 destri Allo specchio Attenzione, destra 4, tieni Sporca no In sinistra 4, lascia 50 4, lascia 50 Sinistra 4, tieni Per ritarda destra 4, tieni In sinistra 6, corta 50 6, corta 50 Vuoto Destra 4, apre 5 Lascia 50 Dosso dritto pieno 50 Stai a sinistra Molta attenzione Destra 4 su dosso Chiude e lascia In taglia Destra 4 In sinistra 3, chiude Taglia 40 destri Dosso dritto 50 Allo sgabiozzo Molta attenzione Destra 3, chiude 3, chiude 40 Sinistra 3, chiude 50 Taglia Sinistra 4, tieni Per Destra 3, chiude 3, chiude 50 Sinistri Sinistra 3, apre 5 Tieni In ai birri Stacca forte Destra 2, chiude Stacca forte 2, chiude ai birri 40 Cartello Sinistra 2, chiude 2, chiude 40 Destra 3, chiude Per ritarda In versione sinistra Leva Per sinistra 3, chiude Tieni 3, chiude Tieni In ritarda poco Destra 3, chiude 50 Destri Sinistra 4, chiude 3 4, chiude 3 Per Destra 6, 20 6, 20 Sinistra 4, su dosso Tieni Subitissimo Destra 3 Taglia sporca 20 Sinistra 3, tieni In destra 4, due Tempi Per Qui c'è il primo E lì il secondo Per Destra 3, chiude 100 a vista Anticipa Destra 6 Per Arrail Destra 4, meno Chiude 4, meno Chiude Subitissimo Sinistra 3, chiude In destra 5 In sinistra 6 Per Destra 5 Taglia sporco 50 destri Destra 5 30 5 30 Attenzione Sinistra 4, tieni Sporca No In destra 5 In sinistra 5 Per Al cartello Molta attenzione Destra 3, chiude Tieni In sinistra 3, chiude Subito Destra 4, chiude Tieni In allo sgabiozzo Sinistra 3, chiude 3, chiude 40 Sinistra 4, chiude 50 destri A fine rail Destra 4, lunga Diventa 3 Chiude Subito 2 rail Subito 2 rail In ritarda Destra 2, chiude Per Sinistra 3, lunga lunga Apre 40 Rete Attenzione Non tagliare Sinistra 3, chiude sporca 3, chiude sporca Per Molta attenzione Sinistra 2, chiude E A rovescio Taglia Destra 3, due tempi Per Ritarda Sinistra 3 Apre 4 3, apre 4 40 A rovescio Taglia Destra 6, 50 Stai a sinistra Destra 4, no 4, no 50 sinistri Rail Taglia a destra 5 40 Taglia a sinistra Destra 5 In staccaforte Destra 3, più chiude 3, più chiude 50 sinistri Al blu Sinistra 3, chiude Diventa Sinistra 2, chiude 50 Sinistra 3, tieni Subito Tornante destro 2 30 Destra 6, 50 Ritarda Destra 4, meno Lunga tieni In sinistra 5 In staccaforte Ritarda Destra 3, chiude Tieni 40 Buono Come è andata? Poco più di prima Un secondino Più di prima Dovrebbe essere Era un po' più sport Peppero Peppero Per